Ciao a tutti amici di Amazon, oggi qua in un nuovo unboxing di un prodotto un po' particolare. Marchio è questo qua che vedete scritto, che non andrò a leggere per paura che non mi blocchino il video. Questo qui è il marchio, non so se sono due L o due I, comunque questa è la marca. E di cosa si tratta? Si tratta di un asciugacapelli. In confezione, come vedete, abbiamo anche un pratico astuccio dove riporlo e poi abbiamo il nostro asciugacapelli che, come vedete, ha questo accessorio qui per sparare in questo modo, ok? E poi abbiamo il diffusore per distribuire il calore quando si ha i capelli lunghi. Ecco, io l'unica esperienza che vi posso dire è questa. Allora, prima cosa, un asciugacapelli adesso non mi ricordo se costa 100 o vabbè, sui 100 euro mi pare costa, non mi ricordo. Comunque, per un prodotto di questo costo mi aspettavo di un materiale un po' più di qualità, invece abbiamo solo plastica, cioè tutta plastica, quindi automaticamente già dalla plastica che c'è in tutto il prodotto e soprattutto è un po' scadente come plastica per quanto mi riguarda, non lo mette già in buona luce. Per quanto riguarda invece la funzionalità, cioè il fatto di asciugare i capelli, è molto, molto potente, cioè per essere piccolino è veramente potente, si scalda in fretta. E poi adesso vi farò vedere una cosa col manuale, perché adesso non ho possibilità di accendervelo qua. Vi faccio vedere semplicemente una cosa sull'italiano per dirvi appunto, ok, eccolo qua. Eccolo qua, caratteristiche del prodotto, sicurezza. Volevo farvi vedere il discorso delle luci. Eccole qua. Eccolo qua, allora, giustamente l'asciugacapelli ha due velocità, 0, 1, 2, e poi ha questo pulsante qua che giustamente voi vi chiederete a cosa serve. Allora, questo pulsante qua ha diverse funzioni, perché quando voi quando lo collegate alla corrente, questo pulsante avrà un bordo colorato di LED, un LED colorato, dove quando sarà blu eccomi, quando sarà blu sarà temperatura fredda, quindi 37 gradi. 37 gradi. Modalità cuoio capelluto, luce verde 60 gradi, luce viola 80, asciugatura rapida 100 e aria calda e fredda alternata alle luci rosse e blu che alternano. Quindi avrete diversi motivi di questo, avrete diversi motivi di luce qua su questo, e pigiandolo ripetutamente andate a modificare la modalità, e a ogni colore corrisponde la modalità, la temperatura che ho appena predisposto. Comunque lui funziona cioè molto potente, e a temperatura 100, cioè rossa, scalda veramente tantissimo, ok? Quindi scalda veramente tanto. Purtroppo ho avuto mia amorosa che ha cercato di utilizzarlo e si è lamentata insistentemente per il fatto che faceva fatica ad asciugare i capelli col diffusore, perché i capelli gli entravano da qua e appunto si faceva male, cioè avrebbero potuto magari. Allora, sicuramente il fatto che sia così piccolo, automaticamente bisogna fare più attenzione quando si utilizza, perché è normale che da qua entrino i capelli. Però sì, anche da qua possono entrare i capelli, perché comunque qua è tutto aperto, quindi l'aria come passa da qua passa anche da qua, quindi se i capelli sono qui possono da qua andare dentro e essere tirati dentro. Quindi potevano fare un sistema di protezione un po' diverso, per appunto o lo facevano diventare più grosso così che l'aria si poteva entrare, ma diciamo che il risucchio, avendo un po' di spessore, risultava minore, perché appunto così bisogna fare molta attenzione che i capelli lunghi non vadano dentro. Poi per i capelli corti io penso sia perfetto, però ripeto, per il prezzo che ha io personalmente non lo consiglio. Ecco, come si dice, ho regalato a mia sorella un asciugacapelli della GHD, e rispetto a questo costerà forse 20-30 euro in più, perché penso costasse sui 130 o 120, però comunque spenderei 30 euro in più per un phone della GHD piuttosto che spenderne 100 per questo. Questo è quello che io penso. Quindi ecco, io sono Thomas, il vostro caro amico di Amazon. Questo è il video unboxing. Vi lascio qui sotto una piccola recensione scritta, anche se comunque nel video ho detto tutto quello che mi interessava dire, però ve la lascio lo stesso. E nulla, a un prossimo video e una prossima recensione. Ciao a tutti!
Okay, so today we are looking at this hairdryer. Personally, I like it. There's a couple of caveats that we're going to talk about so you can take a good decision for yourself. So this is everything that comes in the box. The hairdryer is very compact when folded up. The electric cord is very big. In terms of volume, it's pretty much the same size as the actual hairdryer. We have a very thick electrical cord, which makes sense because when I measured, there is 1250 watt going through this cord. So if you're using this a lot, you do want to have a thick cable. At the end of this electric cable, we have an ALCI, so this will prevent short to ground. So if you actually drop this in a pot of water, well, nobody will get electrocuted. Well, it's there to prevent that. To open this up, you need to grab the two-part here and twist. On the handle at the bottom, right here, we have our power switch. Right above is a button to adjust the air, so this alternates between hot and cold. On the side, we have a button to adjust the heat, and just above it's our fan speed. And we have some LED at the top and bottom for the corresponding control. This part here is metal, and these are magnetic, so they just snap in place. The magnet is very strong, so there's no fear of this falling off while using. As well, it's very easy to adjust the angle because of how it was designed. With this hairdryer, you get two of these nozzles. They have the same shape, just one of them has a wider opening. So one of the things I like the most about this hairdryer is its size. It just looks so futuristic because it's so narrow. Just have a look compared to my previous hairdryer. I think this speaks for itself. Now when looking at the outlet of these two hairdryers, you immediately notice the difference. The one on the left is significantly smaller. This one is very strong but has a very narrow column of air. Compared to the other one, this one has a more of a cone shape. It covers your head a lot better. So drying your hair with this one is better. This one here is more for the look. If you want to have the same efficiency, you need to have it move further back, which is uncomfortable to hold. And this is what it looks like when it's fully folded. As you can see, it's still pretty big because of the electrical wire, but we saw that it was required. In terms of noise, this is what it sounds like. Comparing this to a regular hairdryer. This one again. And last thing, when you turn this off, it continues running for around 3 seconds. This is just to protect the heating coil. So hopefully this is helping you out. Thank you very much for watching.
Non posso che fare una recensione super positiva per questo piccolo fono di Ioni, che ha in realtà una potenza molto molto buona. Innanzitutto la costruzione è piccolino, quindi possiamo riporlo facilmente, al di là di questo, del supporto per i capelli voluminosi, ecco questo piccolino diventa davvero maneggevole e anche portarlo ad esempio in una valigia è facile. Però la sua potenza è incredibile, abbiamo 2 velocità, 2, e la possibilità di poter andare a settare le diverse temperature, e abbiamo dei colori che ci indicano dal blu, che è quello un pochino meno caldo, passando per il verde, viola e poi il rosso, che è veramente veramente caldo. La cosa simpatica appunto è anche la rimozione dei supporti che sono calamitati, quindi è veramente semplicissimo poterli mettere e togliere. Stessa cosa per questo diffusore un po' più grande, e abbiamo anche questa sportina simpatica vellutata che possiamo utilizzare per riporlo e metterlo ad esempio in un cassetto. La presa asciugo, quindi dobbiamo per forza di cose dotarci di una riduzione, però il prodotto è molto molto buono e insomma promosso a pieni voti.